Non c'è qualcuno altro che non ha una... Stiamo molto attenti Prendi il ferso, per favore Mi ha apparsi, mi ha apparsi Meri, di qualche modo? Sì, mi ha apparsi Non sono apparsi, ragazzi, ho passato prima Ma possiamo metterlo anche più in su E al momento sono quei fersi Che potrebbe significare che sono entrambi in via di tech Anche da me Esatto Qua c'è un pari dei dati della cosa Ah, ok, stai No! Asso No! Non devi, non devi star vicino perchè è hit lag L'ho fatto pure mai io quello C'è uno squalo che sta mordendo gli scogli C'è uno squalo che sta mordendo gli scogli A sud ovest dell'isola e c'è un tizio che sta correndo sui sassi Io ho panicato e rilasciato mentre Giorgio mi restava Scusami Giorgio Sta andando verso la zona di giungla Vorrei tanto fare i marker di War Thunder Mi ha guardato dalla torretta da giù Abbraccio Beh, mi vuol sta appendo Forse sono in due, forse sono in due Ho visto il movimento sopra, non lo so Sì, bene uno qua da me E dal lato del nostro non lo resta Ok, si è avuto la distrazione di 5 Sì Nice ride amico Ah cazzo mi ho ucciso il secondo Ah mi resti stato da L'altro che ha parato un coltello Io ho parato un coltello Cazzo Un vero cicanoso Non si può rubare questo cazzo qui sta Un robot Vieni Guarda dove sono Un po' punire in stanze Ah ok Un di voi si prepara All'azione Vado io? Eh l'altra cazzo Ok Dopo aver seguito il cannone di destra Dopo la strada proviamo a metterci il tiro a destra Ok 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 Ok